Io sono vita. Sono la casa di molti. E nutro milioni. La mia abbondanza è prosperità. Ma la mia carenza può essere fatale. Copro gran parte della terra e il mio influsso arriva ben oltre. Esisto da molto più di quanto immaginate. Ma il mio mondo è in pericolo. Dobbiamo riconoscerlo e mettere più impegno per assicurare il mio futuro. Perché io merito protezione. Dalla mia salute dipende la vostra. La vostra vita dipende dalla mia. Io sono le piante. Io sono la vita.